Porta del medesimo vino che lo trovo galantuomo e lo metteremo a letto come l'altro Per adempire una formalità indispensabile Questi contadini birboni verranno a spazzare tutti i forni e tutti i magazzini e non resterà più niente per noi Non si tratta che di non dire un altro sì e non lo dirò E una mia parola